alle terre del vate alle terre del vate induco l'avvenenza di un sospiro festoso assisto al battito di tortori in volo che apprestano richiami d'amore sulle genti in visita a paesaggi d'autore sollecito la medicina dei chiarori dorati avvezzi ai cieli di toscana quando ti strapazzano i sensi con quel fare burbero di terre silvestri tuttora gravide di esuli pensieri e ribollir di timi quando mi inoltro peci pressi lunghi e stritti non rimpiango quel sapore antico ma intrattengo schermaglie estive con la metà dei miei giorni che sorride al sole in contaminati spazi dal cuore